La tua destinazione è sulla sinistra. Ricalcolo. Prosegui dritto per 800 chilometri. Ricalcolo. Ricalcolo. Sei arrivato a destinazione. Ricalcolo. Ricalcolo. La vita a volte è complicata. Almeno l'assicurazione auto. Falla facile! Vai su facile.it, confronti le polizze e risparmi. Prezzi da 113 euro all'anno. E puoi farla anche in negozio. Facile.it, facile.it, facile.it. Risparmiare è facile. Prova!